Cefalo-polisindatilia di Grey o sindrome frontodigitale. Sindrome dismortica, caratterizzata da anomalie della conformazione cranica in assenza di lesioni cranio-stenotiche e da anomalie digitali. Si manifesta con oxicefalia, pollice ed aluce largo, talvolta bifida, in associazione con sindatilia o polidatilia post-strasiale. Sviluppo psicofisico normale. La malattia si trasmette con eredità autosomica dominante. Cefalo-polisindatilia. Cemelli di zigoti, con acrocefalia e analoga deformità delle mani e dei piedi come il padre. Primo gemello. Sindatilia delle mani e dei piedi con duplicazione del pollice e dell'aluce. Secondo gemello. Analoga e malformazione delle mani. Dita soprannumerarie pre-assiale e post-assiale dei piedi. Padre. Sindatilia tra secondo e terzo dito del piede. Dita soprannumerarie amputate anteriormente. Dita4 появios. Dita. ArAustombia. Dita dope. Dita anche per la luce naz SPIRA. Bl the коли tengale. Dita naive. Dita 바로. Af Xavier.